O me, dolcissimo, no, o me, amore, tu sei rifiugio al peccaturpe, tra i mori angeli, sei lato mio, ave mario, ave mario, tra i mori angeli, sei lato mio, ave mario, ave mario. Grazie a tutti. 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 di Gesù, Santa Maria, Madre di Dio, prega nel tuo Piccatore, adesso è l'ora della nostra morte. Amo. Chiediamo la benedizione a Maria. Un'ultima grazia noi ora ti chiediamo, Regina, che non puoi negarci in questo giorno solennissimo. Concedi a noi l'amore tuo costante e in modo speciale la materna benedizione. Non ci staccheremo da te finché non ci avrai benedente. Benedicino Maria in questo momento il Sommo Pontefice. Agli antichi splendori della tua corona, ai trionfi del tuo rosario, quando sei chiamata Regina delle Vittorie, raggiungi ancora questo, Madre. Concedi il trionfo alla religione e la pace alla società umana. Benedici i nostri Vescovi, i Sacerdoti e particolarmente tutti coloro che zerano l'onore del tuo santuario di Pompei. Benedici infine tutti gli associati al tuo tempo di Pompei e quanti collettivano e promuovano la devozione al Santo Rosario. O Rosario benedetto di Maria, catena dolce che ci rannodi a Dio, vincolo d'amore che giudisce agli angeli, torre di salvezza degli assalti dell'inferno, porto sicuro nel tuo pure naufragio. Noi non ti lasceremo mai più, tu ci sarai conforto nell'ora dell'agonia, a te l'ultimo bacio della vita che si spegne. E l'ultimo accento delle nostre labbra sarà il tuo nome suave, o regina del rosario di Pompei, o madre nostra cara, o rifugio dei peccatori, o sovrana consoratrice dei mestri, sii ovunque benedetta, oggi e sempre, in terra e in cielo. Amo. Salve, Vecita, Mater Misericore Piae, vita del cielo, estes Tostas Salve. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.